Assuri, passione sotto il sole. Siamo un'azienda giovane di origine familiare. La cantina Assuri esiste da circa 12 anni, ma l'azienda agricola esiste da poco più di 100 anni. Noi, con i miei cugini e parte della famiglia, abbiamo scelto di invartirci in questa avventura, di cambiare un po' la storia della nostra azienda agricola, dedicando i nostri sforzi ai vitigni autoctoni siciliani. Quello su cui stiamo puntando. Abbiamo come bandiera nostra il Nero d'Avola, il Perricone, l'Insolia e il Catarrato. Crediamo di percorrere questa strada di autoctoni che sia la strada più idonea, secondo la nostra filosofia, a una cantina come la nostra. Puntare tutto unicamente sulla valorizzazione del territorio.